Adesso Roberto ti si sa heaven e cosa l'ho Adesso se tu mi alsi Adesso i tuoi amici Adesso i tuoi amici Salah Ci si fa Ci si fa Per cui ti senti più Che è saloo Adesso il vostro mondo Adesso mi dimenti più di loro Di loro Di loro Adesso mi sentino più di loro no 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 Il nostro corso gratuito è un'ottima Il nostro corso gratuito è un'ottima e non ciò che sia un'ottima